Buonasera, sono la professoressa Grazia Arcà, esperta in filologia romana. Come anticipato nello scorso appuntamento, oggi parleremo di un'altra espressione tipicamente romana, sebbene al suo interno sia contenuto il nome di una piccola cittadina della provincia di Roma. L'espressione è fracasso da delletri ed è un'espressione che a Roma viene utilizzata per indicare una persona particolarmente spocchiosa, sbruffona, saccente, e ce ne sono tante. Ma nel tempo si è utilizzata anche per rispondere a domande stupide, scontate, idiote, un po' l'equivalente di sto cazzo, però applicato a persone fisiche. Vi faccio un esempio. Chi è che fa i bambini insieme a mamma? Fracasso da velletri? Oppure, se abbiamo la consapevolezza che la responsabilità di un'azione è del nostro interlocutore e quindi gli diciamo: ma chi l'ha fatta sta cosa? Fracasso da velletri? Intendendo dire che ovviamente è stato lui. Ora, circa l'origine di questa colorita parola, ci sono più teorie. Una molto colorita parlerebbe di un frate, tale Fracassio, proveniente da Velletri, un frate ancora molto attratto dalla figura femminile. Forse si rifaceva al motto per il quale peccati di fregna, Dio non li segna. E questo frate andava in giro per le varie province di Roma, garantendo di poter far rimanere incinta con le sue pozioni le donne che non riuscivano a rimanere gravide. In realtà si scoprì che era proprio il frate a ingravidare queste donne. Ciao, sono Fracasso da Velletri. Altra teoria invece sosterrebbe che a Velletri, come molte province di Roma, soprattutto in epoca papale, ci fossero moltissimi possedimenti ecclesiastici e moltissimi conventi e monasteri. A dispetto di quello infatti che è il motto della città di Velletri, libera dal Papa e dall'Impero, in realtà lì c'era veramente un mondo. I frati cappuccini avevano grandi possedimenti terrieri, di vigneti, e pare che uno in particolare di questi frati amasse andare ad ubriacarsi nelle osterie e da lì straparlare. Per cui divenne sinonimo per indicare una persona eccessivamente saccente e sbruffona. Nel tempo a questo concetto si è associato anche quello del cittadino grossolano di provincia che senza arte né parte e senza le dovute conoscenze pretende di mettere bocca su tutto, specialmente quando beve.